Allora, adesso che sono il boss della droga, reagirò violentemente ai rumori esterni che il resto di voi non sente. Ok, Peter, ma... Cos'è stato? Papone, secondo me era solo un grillo. Allora cos'era quello? Quello ero io che dicevo che per me è solo un grillo. Papo, ti devi rilassare. Non c'è nessuno là fuori, Peter. Sei sicura? Sì, sì, hai ragione, deve essere. Solo avete chiuso il furgone? Papone, non ce Che l'abbiamo stregacchio succede là fuori? Vieni fuori, chiunque tu sia, vediamo l'impressione che fa una puttana che muore. Peter, non c'è nessuno là fuori. Forse è il caso di svuotare un caricatore a casaccio nel buio. Non sento più i grilli adesso. Non credo che ce la farò. Cerca di resistere, mi hai sentito? Ascoltami, voglio che ti prenda cura dei miei ragazzi. Lo farò. E quando c'è quel silenzio che segue una pessima battuta, fai sentire che ci sei. Faglielo sentire. Oh. Spero di non aver spaventato le bestie, non voglio innervosire le mucche.